Iniziamo le immagini da qui, perché forse è l'inquadratura migliore. Di sicuro con lo stabilizzatore. Con i miei occhi è fantastica questa immagine, ragazzi. Io spero che vi arrivi dritta al cuore. Ci troviamo in località di Tissi. Questo è l'ipogeo di Sas Puntas. Straordinario. Come potete vedere è un ipogeo particolare perché è interamente scavato nella roccia. Ci troviamo di fronte a un monumento scavato in una roccia sedimentaria, e il fatto che sia sedimentaria marina lo deduciamo anche da qui. Guardate un po' cosa sta indicando appunto il mio indice, un bel fossilino. Ebbene, amici dei custodi della memoria, noi volevamo portarvi, noi, io, te, le ragazze e Taseo, Mago Telma. Sto scherzando, ragazzi, non prendiamoci mai sul serio, facciamo le cose con leggerezza, come diciamo spesso. Ci troviamo appunto in territorio di Tissi. Questa tomba ipogeica la chiamano Sas Puntas ed è una tomba a prospetto. Come potete vedere, guardate un po', sia verso la sinistra sia verso destra riprende in pieno una tomba di giganti, solo che questa non è a filari ma è interamente scavata nella roccia. La centina è straordinaria, mi ricorda e vi ricorda sicuramente, se ci avete seguito, Domus de Janas di Furrighesos, ma ci ricorda anche la stele centinata delle tombe dei giganti del Non Sardegna. Carbonato di calcio abbiamo detto, abbiamo visto anche i fossili. Vi faccio vedere il sedile. Questa tomba dei giganti a prospetto, praticamente i nostri archeologi ci dicono che è una sorta di riutilizzo delle Domus de Janas, anche se non tutte ovviamente sono così. C'è una sorta di passaggio tra le Domus de Janas e le tombe di giganti. In questo caso però secondo me di tomba di giganti c'è solamente il prospetto anteriore, perché per quanto riguarda l'interno, come potete vedere, l'interno non è lungo, sarà al massimo 3 metri. Tantissimi particolari voi vedrete quando verrete qua. Per esempio questi solchi cultuali che portavano forse verosimilmente a queste vasche. Non lo so se queste vasche sono coeve alla struttura. Qualcuno diceva che in queste zone si potevano mettere anche dei bettilini. Non trovando quaderno di scavo e PDF di scavo, prendiamo questa informazione con le pinze. Ancora, rivediamo la A. Aspettate, mi metto qui. La rivediamo di nuovo perché mi piace molto. Ovviamente questi sono segni di inciviltà e poi porteremo via tutto. Entriamo nella tomba ipogeica di Sas Puntas per farvi vedere. Eccoci qua. Wow, ragazzi, probabilmente queste grandi nicchie servivano per appunto poggiare i defunti sia a sinistra sia a destra. È il bellissimo focolare, sia quello ma anche quello più lontano rispetto alla mia posizione, e ancora quel solco che verosimilmente poteva essere appunto qualcosa che portava dei liquidi da una parte all'altra. Tomba ipogeica di Sas Puntas in territorio di Tissi. Venite qua, ragazzi, quando verrete qua troverete un cartello e una sorta di discesa. Appena trovate nella vostra discesa delle scalini sulla destra, percorrete quelli, non andate avanti, altrimenti andrete da altre parti. Niente, io chiudo le immagini qua con questa inquadratura. C'è un caldo anche oggi infernale, il costone di roccia carbonatica in pieno lo vedrete qui, tutta la bellezza di questa tomba a prospetto la vedete così, ecco qua, da sinistra verso destra, sembra proprio una tomba di giganti finita ma tumulata. Straordinario, ragazzi, straordinario. Ci vediamo presto.